Non son, non son io quel che paglio in viso, quel che era Orlando è morto ed è sotterra. La sua donna ingratissima l'ha ucciso, sì, mancando di fe gli ha fatto guerra. Io son lo spirito suo da lui diviso, che in questo inferno tormentandosi erra. A ciò con l'ombra sia che sola avanza, esempio a chi in amor pone speranza.